Ciao amici, oggi vi parlo di due obiettivi molto particolari. Sto parlando del 2875 Nikkor F2.8 per la serie Z e il Tamron 2875 2.8 per la serie Z. Mi sto ripetendo? Già, perché sono due obiettivi praticamente gemelli, due obiettivi che, se sento anche il Nikon, ma sapete che profuma di Tamron un po' come se fosse nato da quell'altra casata. A noi questo poco importa. Prima c'era la prima versione del Tamron, quella col movimento dell'autofocus, il movimento meccanico RXD, sostituito da questa seconda versione, la VXD DI3G2. E poco dopo, un anno circa, nel 2022, debutta il Nikkor 2875 2.8, insomma il gemello. E allora quale scelgo tra i due? Ho avuto la possibilità di provarli entrambi, pensate un po', sulla fantastica Nikon Z8. Andate a vedere la recensione di questa camera perché è interessante, sposta un pochettino i valori in campo, finalmente una mirrorless che rivaleggia in tutto e per tutto, o quasi, con la reflex D850 alla quale Nikon ci dice sia veramente ispirata. Tornando a questi due obiettivi, lunghezza focale identica, luminosità identica, compattezza identica, peso sì quasi, qui però cominciamo a dire che il Tamron sembra un po' più leggero, anche tenendolo in mano sembra un po' più leggero. E un altro fattore che ho notato è che da una parte non abbiamo la messa a fuoco, se non in manuale assegnandola alla ghiera, dall'altra parte invece è rimasta qui in questo anello. Un altro aspetto che ho notato nella mia prova è che la sporgenza del 2875 Nikkor, come potete osservare, il Nikkor è questo, è leggerissimamente maggiore di quell'altro. Però è anche vero che sporgendo un po' il peso si avverte di più. Ma ci credo davvero a quello che ho detto? Ma sì, in quel momento lì che fate la foto vi accorgete che pesa un po' di più? No, questi sono dati tecnici che, insomma, bisogna avere la camera, avere l'obiettivo e provare. Dal punto di vista della resa, della qualità dell'immagine, posso dirvi che sono abbastanza assimilabili, con una preferenza per il Nikkor per l'equilibrio dei colori. I colori sono, secondo me, leggermente più bilanciati e paradossalmente parlando sembra persino leggermente più luminoso. Ma è una sensazione personale magari, chi lo sa. Mentre il Tamron invece lo apprezzo di più perché cosa? Per quella colorazione tipica dell'incarnato, quindi per chi fa ritratto ad esempio, che ho trovato più centrata. Invece sul Nikkor i colori sono tendenzialmente un po' più freddi. Mi direte poco male, basta intervenire sulle curve, sul sensore, sul picture style. Sì, lo so, però qui stiamo parlando di un obiettivo attaccato alla camera di un fotografo che non ha neanche voglia di smanettare tra curve, curvette, non fa post-produzione, e allora sappiatelo, per la foto di famiglia, per i ritratti, per il Tamron è un'ottima scelta. Inoltre il Tamron avvicina leggermente di più il soggetto. Quando dico leggermente di più stiamo parlando di un rapporto di riproduzione risicatissimo, perché da 34 a 37 o da 32 a 34, non mi ricordo, ma i dati sono lì. Stiamo parlando invece in termini micrometrici di 2,9 contro 1,9 centimetri. Eppure, in questo caso sì, ve lo devo confessare, la capacità che ha il Tamron di avvicinare l'oggetto è diversa. Cioè non è maggiore, sì è vero si avvicina un po' di più, ma è diversa. Anche in questo caso preferisco il Tamron come resa complessiva, come look. E allora mi verrebbe da dire, in conclusione, visto che stiamo parlando di obiettivi che nascono per accontentare, diciamoci la verità, il cliente, l'appassionato, il fotografo esigente che vuole dotarsi di un F2.8, perché sapete benissimo che c'è un 2470 Nikkor F4 allo stato dell'arte, però quel diaframma in più che dobbiamo stringere per portare a casa la foto
magari può pesare. E allora quel fotografo esigente che vuole un 28-75 f2.8 e che rinuncia a qualche millimetro di escursione in basso, questa è la risposta. Ma anche la risposta, io mi sento di dire invece, per chi vuole un fuoco, un'apertura continua costante di 2.8 su uno zoom standard, il tuttofare 28-75, e non vuole svenarsi. E allora ecco che se risparmio un pochettino, vi assicuro che non vi accorgerete mai che l'avete fatta la foto col 28-75 invece che col 24-70 2.8. Perché a meno che siamo in studio, a meno che abbiamo un corredo all'altezza o che abbiate l'occhio di un professionista, sì certo, quegli altri sono migliori, ma ce ne accorgiamo soltanto in tante piccole situazioni. Invece se vogliamo portarci a casa la qualità, ecco, io sono davvero favorevole a questo tipo di obiettivi. Basta, le immagini hanno un po' parlato mentre parlavo io a mia volta e quindi, cari amici, vi saluto, vi ringrazio e vi auguro buona luce.